Neve, ve ne pulite, sì o no? Qua non si può stare. Va bene, sergente, ora me ne vado. Via, ragazza, andate via di qua. Allontanatevi, qua non si può stare. Sotto a questo inferno, poveri reddi, noi siamo condannati a tirannia. Lo sai che mi piace? Sì, ti decidi, avanti, o finchi o lasse. Non so, non so che cosa vuoi dire? O mi sposo o mi lasse. Beh, perché rire? Che c'è di rire? Che pazzo, tu non sai niente di me. Mi hai parlato qualche volta dietro il filo spinato e ora vuoi sposarmi? Certo. E se ti spalli? Tu mi piaci assai, mi fai nascere pazzo. E se ti accorgi che sono differente da quello che pensi... Canusci i fimmini, e se non vi le dito ti faccio avvenire io, te pazzo. Che vuoi dire così? Conosco questo, questo, anche questo, questo. Irugno, da. Oh, vuoi picchiarmi? Allora, io... Allora, io... Allora, io...